La governo è il padrone, il governo è il suo esattore, dice che sono il problema giustificando il suo sistema. Il padrone chiude il sito rimanendo impunito. Il nostro castigo è la violenza che ora vivo. Licenziato, impunità per il padrone, se l'affuso di potere, la colpa non è mia se decide di andare via. Al governo ci sei tu, tutelarci devi tu. Al governo ci sei tu, tutelarci devi tu. Padroni, politici, lo Stato controllo. E lo Stato impotente lascia in strada tanta gente. E lo Stato impotente lascia in strada tanta gente. Al governo ci sei tu, tutelarci devi tu. Al governo ci sei tu, tutelarci devi tu. Siamo il grido libero e sveloce di lavoratori messi su una croce. Siamo il grido libero e sveloce di lavoratori messi su una croce. E chi va a punto?